Prima di cominciare volevo avvisarvi che ho attivato gli abbonamenti al canale 3 diverse tier di sub tra cui scegliere Beneventino Avellinese Napoletano Tanti fantastici vantaggi come Badge Stemma del Napoli Fantastica Emoji Video in anteprima Gruppo Telegram e Server Discord E poi basta non mi ricordo più Questo programma è offerto da Ciro Ciro da Napoli Ciao ragazzi Ciao a tutti Come state? Oggi è il giorno Oggi è il giorno Non si sta più nella pelle Però Calma Calma No non c'è la Tomodash Ragazzi ho mandato a fanculo tutto Non c'è la patch ragazzi Ma secondo voi Non posso giocare a Worms O già il gioino della Disney Con le macchinine Il giorno di Zelda Ma voi siete pazzi Voi siete pazzi Che forza Non si può E soprattutto ragazzi Ci ho pensato ora Mi amico Oh my god Un caffè dite L'ho già preso uno Va bene prendo un altro dai Per far passare questi otto minuti Paria ma puntana No non metto il mo... Ragazzi Non metto il momento game Voi siete completamente pazzi Ah minchia Giochi subito Oddio sei maxato Come alla fine di Breath of the Wild Bello Su Sbrighiamoci a trovare la fonte Quindi qualcuno si è ammalato ai rule E loro vanno a cercare L'epicentro di questa malattia Guarda le uova Questo Queste sono le uova Che abbiamo visto Alle orecchie di Zelda Nel trailer Sono rovine Di un'antica civiltà Di Zonai E queste sono iscrizioni Saranno della civiltà Zonau Ah Ok L'hanno chiamata così Zonau Prosperò nei cieli E la sua gente Era dotata di poteri Quasi divini E dato che appaiono Probabilmente Uè Eccoli forse Forse questa strada Al fattezzo di uno Zonau Badonna ragazzi Sabaku mi fa una sega Cosa stracazzo Hai detto figlio di puttana Ora procederò a registrare 47 episodi Dell'anima dei Grobiz Per dimostrarti Quanto sono superiore Ora questi fanno Sollevare il castello Guarda Quella povera diavola Fa sollevare il castello Ma questi murali Eccoci qua Secondo la leggenda La famiglia reale di Hyrule Proviene da una stirpe divina Che è discesa dal cielo Fino al nostro mondo Bellissimo Il resto dei murali Non lo so È sepolto e non si vede Suona una bomba Oddio Questo è Ganondorf Secondo me Che va reidratato Vedo che ti sei risvegliato Link Beh ragazzo Link Ma perché ti vogliono Far fare tutti questi saltunis Ma sono in cielo Sono stato sparato in cielo Guarda Salto Parte così Titoli di testa Vabbè Come fa Switch A reggere questa roba Io non riesco a capire Cos'è? Clava di legno C'è qualcosa Ti stavo aspettando Padron Link Ho qualcosa per te Da parte della principessa Zelda Eccola Questa è la tavoletta Di pruna Mi è stato riferito Che si tratta Di un oggetto prezioso Che indicherà La via da seguire Oggetto tipo Più importante del gioco È questo Questo portale Si aprirà solo Perché possiede Ehi Oddio La scattola Questa bitch Era la subquest In Breath of the Wild Che ne dovevi prendere 50 Gino per i monti Questo è un sacramento Della purificazione In cui sigillà il male Grazie al mio potere Della luce L'energia che lo pervade Potrebbe risvegliare Uno dei poteri perduti Del tuo braccio Cos'è? Rasengan Ultramano Ok Vieni qua un attimo Mi servi? Appoggia Fai ponte Vodo Ma questo si può afferrare Non c'è un modo più Ok Ma che cosa serve Collegare lo screen A questo Scusa Ma che cazzo serve Fare questo Sono arrivato Però cazzo Questa storia Ti invoglia molto di più Che cazzo è? Oddio Sembra quasi Uno struzzo Fermati Vieni qua Come In Breath of the Wild È incredibile Che devi raggiungere L'altura E il santuario Passando dalla neve Uh Questi sono buoni Forse lui mi può aiutare Oddio Guarda le zattere A motore Crafta un elicottero Ma guarda che secondo me Più avanti Lo switch sta reggendo Ho la voglia Penso stia Sia in ebollizione Però si sta reggendo Sempre sto serpente Mi rallegra vederti qui Ora appoggiami la tua mano destra Che è? Un rapimento alieno Ascensus Un potere che ti consente Di saltare in verticale Per attraversare superficie E emergere dall'altro lato Cos'è? Portal Ah devi In base a questo sonar Trovare il punto di ascensione Ma come fai a individuarlo? Perché non capisco mica Speriamo non si basi Su vedere i colori Perché se no È finita per me Bellissima sta musica nuova Che figata Dio Cristo Bellissimo Tutto Si può fare il piccolo zip? Si si può fare il piccolo zip Vai buttati Pronti Oh no Sono finito nell'acqua ghiacciata Dammi dei vestiti Dai Godo Che casino sarà Però non si attiva questo Ehi Jonathan Fermati Dio meo Fermati Un azzardà Mai più affanato Vai Vai Ole Basta Plana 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 Bravo Bravissimo Bravo No Quello è il vuoto siderale Bravissimo Sempre Rispettabile Rispettoso Bellissimo Corazzo Ti rallegra Vetti qui Ora che vuoi giocare Vai Sempre la stessa Cos'è Ah ok È quello che ti fa Craftare le armi Ah con l'arma Che hai Posso fare anche Con la clava Ho già visto Una cosa Ho visto Dei caldo peroni Non vorrei che unendo Le fregge Al caldo peroni Vengono le frecce Le frecce infiammabili Perché ho visto Che ci sono le liane Che proteggono uno script Venga E se ti può Lo fonda lo scudo Lo scudo spinato Oddio Linkimaru Fondi con lo scudo Fondi con lo scudo